Per questa occasione presento il significato di questa esecuzione è di avervi segnalato sull'evidenza elementi di disequilibrio ed elementi di indipidio e poi di assistere per formare un brani dove cerchiamo di ricordurre il migliore e il migliore possibile, quindi in forma di concetto. Vi presentiamo... Mi sentite? Mi sentivate? Ok, perché per un cantante lirico il fatto che non ci si senta è una cosa tremenda, insomma, è veramente difficile da accettare. Direi, iniziamo con un brano di Voyage, Adiemus, di Karl Jenkin. Io non sto a presentarci, a darvi un'azione ulteriore, anche perché mi pare che fin qui se ne siamo date parecchie e forse c'è anche bisogno a questo punto di sciogliere il minimo l'orecchio. Quindi cominciamo con Adiemus, proseguiamo con un paio di spirituali, Frito Miscani e Let Us Break, Break Together. E poi facciamo... presentiamo un gospel, Jesus, what a wonderful child. Al pianoforte di Mostra Manasada, al fatto attraverso Marco Scarrone e alle percussioni di Luca Cross. Vorrei solo chiamare qui, per un applauso, alle tre voci che hanno prestato, che si sono prestate per l'esperimento del professore e che sono Francesca Solbello, e perciò... e perciò... Quindi cominciamo con Adiemus, quel re con Frito Miscani, Let Us Break, Break Together, Jesus, what a wonderful child. Come... Grazie. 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 Freedom is coming. Grazie. Freedom is coming. Freedom is coming. Oh yes I know. Freedom is coming. Freedom is coming. Oh yes I know. Freedom is coming. Freedom is coming. Freedom is coming. Oh yes I know. Freedom is coming. Sì, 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 sì Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Oh yes I know, oh yes I know, oh yes I know I know, oh yes I know, oh yes I know, oh yes I know, oh yes Oh yes I know, oh yes I know, oh yes Let us pray, pray together, Lord, I'll be When I fall on my knees with my face in the rising sun Oh Lord, have mercy on me Let us pray, pray together, Lord, I'll be Let us pray, pray together, Lord, I'll be When I fall on my knees with my face in the rising sun Oh Lord, have mercy on me Let us pray, pray together, Lord, I'll be Let us pray, pray together, Lord, I'll be Let us be quite together on our knees. When I fall on my knees, bring my faith to the rising star. O Lord, have mercy on me. When I fall on my knees, bring my faith to the rising star. O Lord, have mercy on me. Let us raise on together on our knees. Let us raise on together on our knees. When I fall on my knees, bring my faith to the rising star. O Lord, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy on me. O Lord, have mercy on me. Lord, have mercy on me. Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. a tutti. Grazie a tutti. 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 a tutti.